55, 56, 57, 58, 59, 60, alla pianta, attenzione destra, 5 e gira, attenzione destra, 5 e gira, 30, ai birri, tornante sinistro chiude, tornante sinistro chiude, bravo, 80, al birri, tornante sinistro più chiude, più chiude, 30, attenzione, al cartello, destra, 5 più più, 50, al rail, destra, 5 più più, diventa più, più più, diventa più al rail, 20, sinistra, 5 più più, sinistra, 5 più più, 30, destra, 5 più, 50, attenzione, sinistra, 5 più, 2 volte, sinistra, 5 più, 2 volte, 30, attenzione, al cartello, destra, 5, al cartello, destra, 5, vai Mario, stai guida bene, vai, destra, 5, 80, al cartello, destra, 5 più più, lunga, più più, lunga, e fai 100, tienici un Mario, vai, e attenzione, è rosso, sinistra, 5 più lunga, diventa più più, stai dentro, stai dentro, diventa più più, 50, sinistra, 5 più più, e attenzione, stacca subito, in destra, 5, stacca subito, in destra, 5, 30, destra, 5 più più, 30, piega destra, per piega sinistra, lunga, per piega sinistra, lunga, interna, destra, 5 più più, 50, attenzione, al rail, vai Mario, attenzione, al rail, sinistra, 5, lunga, in piega destra, 5 più, lunga, destra, 5 più, lunga, per al rail, sinistra, 5 più, 30, destra, 5 più, destra, 5, 5, 50, vai Mario, al doppio cartello, sinistra, 5, lunga, lunga, attenzione, diventa meno, attenzione, diventa meno, per piega destra, 30, per piega destra, 30, e attenzione, tornante destro, lungo, lungo, 20, 20, bravo Mario, sinistra, 5 più più, e destra, 5 più, 30, sinistra, 5 più più, taglia, più più, taglia, e al cartello, piega destra, lunga, lunga, 30, attenzione, a fine rail, scicani, ingresso a sinistra, ingresso a sinistra, per destra, leva, per sinistra, 5 più più, lunga, in destra, 5 più più, ripeto, in destra, 5 più più, 50, destra, 5, 30, piega sinistra, qua concentrato Mario, piega sinistra, in piega destra, 50, attenzione, taglia a sinistra, 5 più, taglia a sinistra, 5 più, per piega destra, per destra, 5 più più, 80, bravo, vai, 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 80, piega sinistra, 100, e attenzione, nella piega destra, stacca, per sinistra, tornante a sinistra, bravo, tornante a sinistra, 40, sinistra, 5 più, taglia, 80, bravo Mario, 80, attenzione, sinistra, 5 più più, 30, attenzione, stacca a sinistra, 5 lunga, 40, bravo, ritardo alla strada, 5 più, 30, sinistra, 5 più più, lunga, più più lunga, vai Mario, vai, 100, attenzione, al cespuglio, tornante a destra, più più, 150, vai Mario, vai, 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 Ok, 4 e 46, 3 e 46, 3 e 46, buono, bravo, parto troppo o no?